Buon compleanno. Alice, non so come dirti, la faccio tardi. Se io lavoro di più per 650, il tempo me lo compro. Non ti auguri, amore. Quante volte lo festeggiamo questo... Tu sei scema, che c'hai messo sul cuscino? C'è proprio gonfia. Io ho festeggiato i miei 40 anni. Mi sono svegliato, era passato un anno. Mi sono riaddormentato, è passato un altro anno. Che bel bambino. Bambina. Come la chiamiamo? Col suo nome? Galadriel. Ma che cazzo dici? La sensazione che hai del tempo che ti vuole è perché non ti fermi mai. Non abbiamo bisogno di nessuna pausa di riflessione. Noi stavamo benissimo insieme. Questa non è la vita che avrei voluto vivere. C'è qualcosa che vorresti da me? Più tempo. Il mio compleanno, no? Cioè, allora c'è una cosa che dovrebbero ancora fare. Almeno dai un bacio a Galadriel. A chi? Tua figlia. Ah, a mia figlia, certo. L'hai detto pure? Io ce l'avevo... Vado. Ah, a mia figlia. Adolfo. Grazie a tutti.